Marsala ha vissuto il suo Natale, un Natale austero sotto l'aspetto economico. La città risente tantissimo della forte crisi che si è abbattuta ormai già da parecchi anni, ma anche un Natale triste che si è aperto con la morte di un noto imprenditore del settore turistico. Stiamo parlando di Maurizio Bellitteri, noto ristoratore e gestore del Lido Signorino di Marsala, morto per Covid. Malgrado lui era vicino alle posizioni dei Novax, hanno tentato di tutto al Paolo Borsellino di Marsala di salvargli la vita, ma purtroppo è deceduto, aveva 60 anni, ha lasciato moglie e figlia e nonché una numerosa famiglia con 5 fratelli. Il Covid a Marsala continua a preoccupare. Il 24 dicembre, gli ultimi dati diffusi al momento dall'ASP di Trapani, i positivi a Marsala erano 486, un dato che va in crescendo. Stamattina, facendo un giro della città, ci siamo accorti che i laboratori di analisi sono strapieni, con code fuori per eseguire il tampone. Si parla anche, ma usiamo qui il virgolettato, voci cittadine, di comitive di ragazzi soprattutto rimasti contagiati durante gli apericena, i festeggiamenti successivi in locali pubblici. Di questi casi se ne parla di una decina di persone, di un'intera comitiva. Anche a livello provinciale il panorama appare molto sconsolante. 2753 sono i positivi. Dall'inizio della pandemia sono morti per Covid in provincia di Trapani ben 441 persone, mentre ne sono guarite 29.962. Al Paolo di Borsellino di Marsala vi sono 4 ricoveri in terapia intensiva, quindi 4 persone intubate, 10 in semi-intensiva, ovvero con l'ossigeno assistito dal casco, e 21 in reparto Covid. Complessivamente la situazione è ancora sotto controllo in base ai posti letto disponibili, e al riguardo è doveroso aprire una parentesi per quanto riguarda il tanto atteso padiglione delle malattie infettive, annunciato in pompa magna lo scorso anno con una sfilata delle più alte cariche politiche in città, che annunciavano a breve, in 6 mesi, allora la realizzazione di 106 posti letto in una nuova ala adiacente all'ospedale Borsellino, e successivamente ridotta a 16 per questioni finanziarie, ma anche questi 16 posti ancora sono lontani dall'essere realizzati. Intanto l'isola è al 6° posto in Italia, l'indice di positività è salito all'11%, è quanto emerge dal bollettino della salute. Ieri diciamo che i casi sono aumentati in tutta Italia, ma i dati più allarmanti sono 2 che vengono fuori dalle analisi fatte dagli esperti del settore, ovvero che è sceso il Covid colpisce anche i giovanissimi. Infatti è notevolmente aumentati i casi, sono notevolmente aumentati i casi per gli under 20. Inoltre un altro dato ancora inquietante è quello che il Covid non risparmia il personale ospedaliero, medici e infermieri. Solo negli ultimi 3 giorni si sono registrati 800 casi di contagi fra gli infermieri. Per quanto riguarda i giovani, lo Stato sta intervenendo somministrando anche la 3ª dose agli under 18. Il commissario per l'emergenza Covid fornirà invece mascherine di tipo FP2 ed FPP3 alle istituzioni scolastiche e universitarie, e quanto prevede il nuovo decreto in materia di proroga sullo stato di emergenza nazionale e ulteriori misure per il contenimento della diffusione dell'epidemia. C'è il rischio che provvedimenti a livello nazionale o addirittura regionale, se non comunale, potrebbero essere emesse nelle prossime ore per contenere il dilagare del Covid in provincia di Trapani, ma soprattutto nella nostra Marsala, che abbiamo 486 casi, di cui oggi saranno rettificati
speriamo di no, ma probabilmente sarà così, con un grosso incremento di contagiati. La situazione è critica, si invita la popolazione a prestare attenzione alle norme anti-Covid, ma soprattutto a vaccinarsi. È un atto dovuto nei confronti propri e di rispetto nei confronti della società in cui si vive.